Le stirpi canore. I miei carmi sono parole delle foreste, altri dell'onde, altri delle arene, altri del sole, altri del vento argeste. Le mie parole sono profonde come le radici terrene, altre serene come i firmamenti, fervide come le vene degli adolescenti. Ispide come i dumi, confuse come i fumi confusi. Canzone Con tutto e tutto questo. C'è chi per onesta povertà piega la testa e tutto il resto. Vigliacco di uno schiavo, tiriamo innanzi, abbiamo il coraggio d'essere poveri noi con tutto questo. Con tutto e tutto questo, le nostre ignorate fatiche e tutto il resto, il rango non è che il conio della Guinea e l'uomo è l'oro con tutto questo. Che sarà mai se mangiamo alla buona, se ci vestiamo di pezza grigia e tutto il resto? Agli sciocchi datela la seta, ai furfanti il vino. Un uomo è uomo con tutto questo. Chi sono? Sono forse un poeta? No, certo. Non scrive che una parola, ben strana la penna dell'anima mia. Follia. Sono dunque un pittore? Neanche. Non ha che un colore la tavolozza dell'anima mia, malinconia. Un musico, allora? Nemmeno. Non c'è che una nota nella tastiera dell'anima mia, nostalgia. Son dunque che cosa? Io metto una lente davanti al mio cuore per farlo vedere alla gente. Chi sono? Il saltimbanco dell'anima mia. Sotto Pont Mirabeau la Senna va, e i nostri amori potrò mai scordarlo, c'era sempre la gioia dopo gli affanni. Venga la notte, suoni l'ora, i giorni vanno, io non ancora. Le mani nelle mani restiamo faccia a faccia, e sotto il ponte delle nostre braccia, stanca dagli eterni sguardi, l'onda passa. Venga la notte, suoni l'ora, i giorni vanno, io non ancora. L'amore va. Come quell'acqua fugge, l'amore va, come la vita è lenta e come la speranza è violenta. Venga la notte, suoni l'ora, i giorni vanno, io non ancora. Passano i giorni e poi le settimane, ma non tornano amori né passato, sotto Pont Mirabeau la Senna va. Venga la notte, suoni l'ora, i giorni vanno, io non ancora. Un'intera nottata buttato vicino a un compagno massacrato con la bocca digrignata volta al plenilunio, con la congestione delle sue mani penetrata nel mio silenzio. Ho scritto lettere piene d'amore. Non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Adesso siamo ormai alla via conclusiva e parliamo, concludiamo ovviamente con la poesia bulgara di un importante personaggio, perché parliamo di Hristo Smirnevskij, 1898-1923. La notte è nera e nefasta, la notte è gelida come la morte. Dal seno lacerato della terra sgorga lento e bollente il sangue. Tra le fumanti rovine, il demone cieco della guerra sventola sinistre le sue bandiere e il fragore delle spade risuona senza posa. Nell'oscurità impenetrabile, lugubre si leva l'ombra d'una croce immane, verso la quale innumeri folle giungono sospinte d'ogni parte dal furore di un dio avido d'oro. L'oscurità si fa più fonda, le folle si ammassano a fatica, i petti han sete d'aria, gli occhi implorano la luce, una brama, un sogno brucia negli animi e si strugge. Ed ecco, tra lacrime e cruenta oppressione, nel terrore della gelida oscurità, levarsi e rimbombar per ogni dove un grido. Si faccia giorno. Si faccia giorno!
Un giorno vorrei svegliarmi col pensiero di pace, di quella nostra sofferta così attesa, insanguinata, disumana, ma pace, non più guerra. Chi lo sa se un giorno noi umani saremo quelli cresciuti, maturi, pieni d'amore per la meraviglia qui dove respiriamo, quella stupefacente, luminosa sfera azzurra, la nostra madre terra. Chissà, è un sogno questo da realizzare, da difendere ancora dalla bestia crudele che c'è in noi, quali bambini viziati che siamo. Chi lo sa? Chi lo sa? Solo noi. Tanto per cantare, perché mi sento un friccico nel cuore. Tanto per sognare, perché nel petto me ce naschi un fiore, fiore di lilla, che mi rivolti verso il primo amore, che sospirava le canzoni mie, e mare intonto ne va de bugie. Tanto me canta, perché me sento un friccico nel cuore, tanto me sogna, perché nel petto me ce naschi un fiore, fiore di lilla, che mi riporti verso il primo amore, che sospirava le canzoni mie, e mare in tonto ne va le bugie. Anna Maria Petrova, grazie ad Adriana, che c'ha un nome, cognome complicato. Aspetta, c'è. E a maestro Paolo Gatti, bisogna dirlo. Grazie. Grazie ancora. Dobbiamo fare dei ringraziamenti di dovere, di rito. Dobbiamo ringraziare il Comune di Roma, l'assessorato al turismo che ha sostenuto la tua associazione, come si chiama? Arte Media. Arte Media.